Sono una giraffa che fa le cose brutte Vorrei mettere questo video su Youtube ma io non penso proprio Io sono una giraffa che fa schifo, cioè lo volete capire, io non mostrerò mai la mia vera faccia Ale, facciamolo tutti insieme, ale, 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 voi mi dite ale e io vi dico buu Questo gatto è la mia, adesso fa schifo come un giaccio di miseria appena formati dal microonde Oh questa voce di merda È una maschera Vedete questa giraffa è molto scena Allora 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 Grazie.